Ben ritrovati ad AgriNews del TG dell'Agricoltura, firma di Veneto Agricoltura in collaborazione con CSQA, Bioagro Intermizzo e ARPAV. Veneto Agricoltura ha pubblicato il report indagine sulla produzione di latte biologico in Veneto. Sotto la lente una nicchia produttiva che coinvolge circa un centinaio di produttori, il 3,5% dei circa 2.700 allevamenti da latte presenti in Veneto. Si tratta per lo più di allevamenti bovini, 80%, e misura minore caprini ovini. Sono circa 5.000 i capi bovini allevati con metodo biologico per la produzione di latte, circa il 2% del patrimonio bovino regionale, e circa 2.000 quelli caprini e ovini. Nel complesso il latte biologico veneto prodotto è pari a poco meno di 200.000 quintali, ma solo una minima parte viene venduta come latte alimentare, riuscendo a spuntare un prezzo alla stalla decisamente più remunerativo di quello convenzionale, 50-52 euro al ettolitro rispetto ai 36-37 euro del convenzionale nel 2021, il 35% in più. Secondo una recente indagine Ismea, la maggior parte del latte biologico viene commercializzato a caseifici cooperativi o privati per la produzione di formaggio e solo il 15% del latte bovino e il 7% di quello caprino viene trasformato in azienda. Oltre un'analisi degli aspetti strutturali, l'indagine ha rilevato aspetti qualitativi quali le minacce e le opportunità del comparto secondo gli operatori, che evidenziano, oltre a propensione all'innovazione, investimenti, attività e azioni future da mettere in campo per lo sviluppo della produzione, che già oggi presenta una situazione ritenuta per lo più positiva, con una buona possibilità di un'ulteriore espansione e crescita. Oggi vi vogliamo parlare della coltivazione del nocciolo nella pianura veneta e lo facciamo raccontandovi la giornata dimostrativa al noccioleto dell'azienda sperimentale di Veneto Agricoltura a Sasserami di Ceregnano. È una sfida quella della sperimentazione della cultura della nocciola in Veneto, una sfida legata alla domanda crescente del frutto da parte dei consumatori e all'opportunità di fornire una nuova cultivar agli agricoltori. All'azienda sperimentale di Veneto Agricoltura di Ceregnano, in provincia di Rovigo, è stato realizzato un campo prova dove sono testate le varietà vecchie e nuove del nocciolo. Una piantagione che si estende su 1,5 ettari di terreno che sfrutta il vento di Bora. Per seguire la sperimentazione, in collaborazione con l'università, a fine estate è stata organizzata una giornata dimostrativa per gli addetti. È una delle tante giornate aperte che Veneto Agricoltura organizza ed è proprio una giornata indirizzata ai tecnici e agli agricoltori che sono curiosi di verificare quelle che sono le performance produttive di determinate colture. In questo caso stiamo parlando di nocciolo. La parte climatica è molto positiva, cioè è quasi più caldo, anzi è più caldo rispetto al centro Italia, questo è anche più piovoso, però la piovosità è ben distribuita. Certo, il terreno l'abbiamo visto che è particolarmente ricco in ciottoli e stiamo valutando anche lì stiamo vedendo cosa può succedere, perché è importante fare delle prove, cioè provare più varietà. E per esempio noi qua abbiamo provato anche Camponica, una varietà che forse è un po' sottovalutata, cioè è una varietà che cresce in ambienti molto freddi, produttività in realtà c'era elevata, molto pelabile, certo il frutto è un po' più grande, non è poi un frutto piccolo, però è anche da valutare anche questo, perché non è detto che siano proprio sempre le classiche varietà, provare anche altre. L'Amarone è un ambasciatore della bellezza e della bontà del Veneto che non ha eguali. Il fatto che un'autorevole rivista internazionale incoroni l'Amarone Fieramonte come uno dei vini rossi eccellenti al mondo è un orgoglio per tutta la nostra regione, che può contare su una gamma di vini davvero invidiabile. Così il presidente della regione commenta la notizia del nuovo riconoscimento ottenuto dall'Amarone Fieramonte 2015, che la rivista di settore britannica Decanter ha premiato con 100 punti, conferendogli un riconoscimento che sancisce il primato globale tra i vini rossi. Ed ora come sempre spazio al nostro agrometeo a cura di ARPAV, l'Agenzia regionale di prevenzione e protezione ambientale del Veneto. In quest'ultima settimana siamo stati in presenza di temperature gradevoli sopra la media, specie di giorno, quando i valori hanno raggiunto anche i 25-26 gradi in pianura. La settimana trascorrerà all'insegna del tempo variabile, con alcune giornate più soleggiate, alternante a fasi un po' più nuvolose, ma
in prevalenza senza piogge. Le temperature si manterranno su valori un po' superiori alle medie del periodo, con massime giornaliere attorno ai 22-23 gradi. Come sempre non possiamo dimenticare i consigli in tavola dello chef Alessandro Mazzone. Oggi utilizzeremo il riso veronese IGP veronese per andare a fare un risottino con porcini, nocciole, spuma di parmigiano e una spolverata di rosmarino. Andiamo a tostare il risotto, andiamo a bagnare con un brodo vegetale. Abbiamo utilizzato ovviamente tutte le fantastiche verdure venete. 5 minuti prima della fine della cottura andiamo ad unire i funghi porcini precedentemente cucinati. Mantechiamo il risotto con olio extravergine di oliva, un po' di parmigiano. Andiamo a guarnire con un po' di porcini, nocciole, spuma di parmigiano, tartufo nero, un filo d'olio e il piatto è pronto. Oggi a questo fantastico piatto andiamo ad abbinare un fantastico vino Sauro Male Prix Garganiga in purezza naturale, un vino biologico. Buon appetito a tutti! Bene, questo è veramente tutto. AgriNews vi aspetta come sempre nella prossima puntata.